qualche branco di bufale e qualche mucchio di case tra piante di pomidoro, edere e povere palacche. Ogni tanto un fiumicello a pelo del terreno appare tra le branche degli ulmi, carichi di vini, nero come uno scuro. Dentro, nel treno che corre mezzo vuoto, il gelo autunnale vela il triste legno, gli stracci bagnati. Se fuori è il paradiso, qui dentro è il regno dei morti, passati da dolore a dolore, senza averne sospetto. Nelle panche, nei corridoi, eccoli, con il mento sul petto, con le spalle contro lo schienale, con la bocca sopra un pezzetto di pane muto, masticando male, miside e scuri come cani sul boccone rubato. Chi gli sale se ne guardi gli occhi, le mani, sugli zigomi, un pietoso rossore in cui nemica gli si scopre l'anima. Ma anche chi non mangia o le sue storie non dice avvicina a te, se lo guardi ti guarda con il cuore negli occhi, quasi con spavento, a dirti che non ha fatto nulla di male, che è un innocente. Una donnetta di Fogno, di Aversa, culla una creatura che dorme nel fondo di una vita d'agnellino e la trasculla, se essa si risveglia dal suo sonno, dicendo parole come il mondo nuovo, con parole stanche come il mondo. Questa, se la osservi, non si muove, come una bestia che finge di essere morta. Si stringe dentro le sue ore vesti e con gli occhi nel vuoto ascolta la voce che a ogni istante le ricorda la sua povertà, come fosse una foca. Poi, per non accullare, cieca, sorda, senza neanche accorgersi, sospira. Col piccolo viso scuro come corva in un muto odore di ovile, un giovane accanto al finestrino, nemico, quasi non osando aprire la porta, dare noia al vicino. Guarda fisso la montagna, il cielo, le mani in tasca, il basco da malattino sull'olio. Non vede il forestiero, non vede niente. Il colletto può rialzato per freddo o per infido mistero di delinquente. Il cane abbandonato. L'umidità ravviva i vecchi odori del legno, unto e affumicato, mescolandolo ai nuovi di chiassetti freschi di strada in mano. E dai campi mai oretti viene una luce che scopre anime, non corpi, all'occhio che più tutto della luce ne scopre la parte. Anime che leggono un mondo come immagini che vede in tutte della sua storia, per chi affondino in una storia che non è più nostra. Con una vita di altri secoli sono vivi in questo, e nel mondo si mostrano a chi del mondo ha conoscenza, gregge di chi nient'altro che la miseria conosca. Sono sempre stati per loro unica legge, odio servire e servire allegria, eppure nei loro occhi si poteva leggere ormai un segno di diversa fame, scura come quella del pane e come quella necessaria. Una pura ombra che già perdeva nome di speranza e quasi riacquistata l'uomo vedeva il meridione, timida, sulle sue greti rassegnate di viventi, finalmente la luce del riscatto. Ma ora per queste anime segnate dal crepuscolo, per questo bivacco di intimiditi passeggeri, d'improvviso ogni interna luce, ogni atto di coscienza sembra quasi cosa di ieri. Nemico è oggi a questa donna che culla la sua creatura e a questi neri contadini che non ne sanno nulla, chi muore perché sia salva in altri mari, in altre creature la loro libertà. Chi muore perché arda in altri servi, in altri contadini, la loro sete, anche se bastarda di giustizia. Gli è nemico. Gli è nemico chi straccia la bandiera ormai rossa di assassini. E gli è nemico chi fedele dai bianchi assassini la difende. Gli è nemico il padrone che spera la loro resa. E il compagno che pretende che lottino in una fede che ormai è negazione della fede. Gli è nemico chi rende grazie a Dio per la reazione del vecchio popolo. E gli è nemico chi perdona il sangue in nome del nuovo popolo. Restituire così in un giorno di sangue il mondo a un tempo che pareva finito. La luce che piove su queste anime è quella pura del vecchio meridione, l'anima di questa terra è il vecchio fango. Se misuri nel mondo, nel cuore, la delusione, senti ormai che essa non conduce a una nuova vita, ma a una vecchia passione. E ti perdi allora in questa luce che rade, quella pioggia d'improvviso, zolle di sabbia rossa, case sucia. Ti perdi nel vecchio paradiso che più fuori ti grinare di lava da un celeste e del piumato viso all'orizzonte, dove nella bava spizza si perde l'acqua. Nel meridiano temporale, ecco, il sereno e il vago, uno sui monti dell'acqua, l'altro su questa terra abbandonata. Si sente l'eco, Massa. Si confondono la
persone con una gioia che forse conservata in fondo al cuore di questi poveri viaggiatori. Vivi, soltanto vivi nel calore che fa più grande della storia la vita. Tu ti perdi nel paradiso interiore e anche la tua pietà è unica. Terra di lavoro, 1956, Pierpaolo Pasolini.